Mojito in alcolico Andrà fatto con mezzo lime a cubetti e due teaspoon di zucchero di canna Andremo a pestare con il maddler appunto Andremo ad aggiungere una parte di preparato mojito Foglie di menta Ghiaccio tritato Non si shakera ma si mescola E si andrà ad aggiungere l'acqua soda per completare il break Si aggiunge il ghiaccio Cannuccia Garnisce Magari una fettina di lime E delle foglie di menta Enjoy Enjoy Bye Ciao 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 Ciao